Mio padre Che io non ho compreso Chiusa nel mio altrettanto silenzioso Esistere Percorrevamo insieme la nostra strada Uno affianco all'altra In silenzio Ora Vorrei dirti tante cose Ora che non ci sei più Rimpiango tutta quella vita trascorsa insieme Senza esserci mai parlati Vorrei tornare indietro Ascoltare la tua voce Abbracciarti e farti sentire Quell'amore Che non ho saputo raccontarti Ma dalla morte Non si torna